Ripartiamo quindi con il tema della serata, che sono le My Energy Bars e i bias cognitivi. Mi bevo anche un po' d'acqua con dentro un po' di grappa, che ho un po' bisogno di energy. Bene, stavamo dicendo, e lo vado a ripetere per chi si è connesso dopo, che c'è una differenza tra bias cognitivo e credenza limitante. I due concetti sono molto simili tra loro, ma hanno una differenza di base fondamentale. Il bias cognitivo è strettamente legato alle scorciatoie che il nostro cervello prende per elaborare le informazioni della realtà che ci circonda. I bias cognitivi sono strettamente collegati con l'istruzione che abbiamo avuto, con la cultura in cui siamo cresciuti, e ci permettono di fare un'analisi sempre e comunque parziale, e soprattutto ci portano a andare a vivisezionare la realtà secondo quello che ci aspettiamo di vedere. Si dice, non so se è vero, ma secondo me ha un senso, che quando le caravelle di Cristoforo Colombo arrivarono in America, gli indios di allora all'inizio non videro le caravelle. Perché? Perché le caravelle erano un qualcosa che non faceva parte di quello che avevano visto fino a quel momento. Si dice che lo stregone del villaggio, che aveva un livello di coscienza superiore, vide per primo le caravelle, e nel momento che lui le vide, anche le altre persone del villaggio iniziarono a vederle. E questo, ragazzi, è quello che molto spesso succede quando è in atto, che è collegata con i bias cognitivi, l'attenzione selettiva. Io mi accorgo delle cose che mi circondano soltanto nel momento in cui io inizio a pensare a quella cosa, oppure quell'informazione che prima non avevo entra nel mio programma. Il classico esempio di attenzione selettiva è il colore delle macchine. Uno decide di prendere la macchina rossa e poi tutto d'un tratto vende ovunque macchine rosse, oppure macchine del modello che vuole acquistare. Non è che da un punto di vista statistico prima c'erano meno macchine, dopo ci sono più macchine, semplicemente il nostro filtro d'attenzione muta. Per questo motivo è fondamentale imparare a sospendere sempre il giudizio nei nostri confronti, ma soprattutto nei confronti delle persone con cui abbiamo una relazione. Questo perché? Perché i bias cognitivi entrano in gioco anche quando noi comunichiamo con una persona. Mentre io vi sto parlando, il vostro cervello sta andando a selezionare, presumibilmente, solo alcune cose rispetto a tutto quello che vi sto dicendo. Quindi è per questo che è fondamentale, quando ci si approccia ad un nuovo mondo, a delle nuove informazioni, riuscire a inserire più informazioni possibili da punti di vista diversi. Leggo un libro, vedo un film, ascolto un video, ascolto un podcast. Perché? Perché il nostro cervello si deve proprio abituare ad andare a elaborare informazioni che fino a quel momento non aveva mai visto. La domanda che vi pongo adesso è: quante caravelle di Cristoforo Colombo ci circondano? Ovvero, quante cose che noi non vediamo, non percepiamo, in realtà potrebbero esserci? E su questo punto vi invito a fare una riflessione profonda, perché la realtà è molto diversa da quello che pensiamo, e senza entrare in un filone complottista, dobbiamo comprendere che vediamo ciò che ci è stato insegnato di vedere fin dall'infanzia. Io dico sempre, un po' come i colori. Ognuno di noi dà delle etichette a dei colori, il verde, il rosso, il blu, ma sicuramente il rosso che vedo io è completamente diverso da quello che vede Angelo, come è completamente diverso da quello che vede
Chantal piuttosto che Francesca. Noi non vediamo oggetti materiali, noi percepiamo una frequenza che viene elaborata dal nostro cervello. Questo è un concetto fisico, ma è un concetto fondamentale. Lo spazio in cui viviamo è uno spazio vuoto. Noi percepiamo frequenze che vengono elaborate e decodificate dal nostro cervello. Comprendete che per decodificare una frequenza noi dobbiamo aver inserito nel nostro cervello quel determinato linguaggio di decodifica. Spesso il linguaggio di decodifica è condizionato dai bias cognitivi. E questo è il concetto di bias cognitivo. Vedetelo proprio il bias cognitivo come la via più semplice e meno dispendiosa per il nostro cervello per leggere la realtà. La credenza limitante invece è qualcosa di molto più profondo, è un'ingiunzione, un'idea, un pensiero, una convinzione che ci impedisce di raggiungere il nostro più alto potenziale. E ovviamente le nostre credenze limitanti ci condizionano poi a vedere la realtà in un determinato modo. Però mentre il bias cognitivo è qualcosa proprio legato a una elaborazione ed è principalmente legato al nostro cervello encefalico, alla nostra testa, le credenze limitanti sono molto più radicate. Le credenze limitanti sono collegate al nostro primo cervello, il cervello della pancia, quindi al senso di identità che io ho, chi io sono o chi io penso di essere, e al mio sentire. Le credenze limitanti tendenzialmente portano a chiudere il sentire, che è la porta di accesso per entrare in contatto con il nostro essere. E per creare, perché poi è questo l'aspetto determinante, è riuscire a creare, interagire nella realtà che ci circonda in modo proattivo, andando proprio a utilizzare al massimo il nostro più alto potenziale. E quindi voi mi dite, vabbè Milena, ma che si fa? Allora, primo punto fondamentale per lavorare sui bias e sulle credenze. Adesso quando parlerò di credenza, diciamo che quello che a noi interessa oggi è parlare proprio delle credenze limitanti, perché rispetto ai bias cognitivi, ragazzi, è molto semplice lavorare e andare a superare i bias cognitivi. Bisogna semplicemente fare esperienza, bisogna semplicemente imparare a sospendere il giudizio e a inserire sempre nuove informazioni. Come? Frequentando persone diverse, anche molto diverse da noi, leggendo, studiando, vedendo video, ascoltando podcast. Diciamo che penso che in questo momento della storia abbiamo talmente tante possibilità di ampliare il nostro punto di vista che non abbiamo scusanti. Sicuramente non ci interessa sapere tutto, perché sapere tutto è impossibile, ma nel momento in cui ci rendiamo conto che abbiamo una visione limitata rispetto ad un determinato argomento e vogliamo ampliare quell'argomento, iniziamo a vedere vari punti di vista. Faccio un esempio: ho una visione limitata rispetto ai soldi, faccio un esempio. Bene, ognuno di noi ha dei bias cognitivi rispetto ai soldi e anche delle credenze limitanti. Bene, inizio a vedere, osservare, sospendendo il giudizio, le persone che hanno i soldi, che non hanno i soldi, vedo se ci sono dei partner comuni, ma sempre sospendendo il giudizio, che è la cosa più difficile. Perché la cosa più difficile? Perché per sospendere il giudizio noi dobbiamo essere in uno stato di okness, ovvero non dobbiamo sentirci minati dalla diversità, che è una risorsa pazzesca. In questo mondo di omologazione continua,
L'obiettivo, ragazzi, qual è? È quello di portarci sempre di più all'interno di una gabbia e a pensare che vedere, osservare le differenze sia qualcosa di sbagliato. Invece è proprio la bellezza della differenza che ci fa crescere, ed è anche bello vederla la differenza. Oggi non puoi più vedere le differenze, perché sennò ci sono varie etichette che ti vengono poste. Quindi superare i bias è, io dico, non semplice, ma abbiamo tantissimi strumenti, soprattutto su argomenti che abbiamo a cuore. Superare le credenze limitanti è molto più complicato. Perché? Perché le credenze limitanti sono installate nella nostra pancia, nel nostro cuore, nella nostra testa. Per andare oltre, superare una credenza limitante, per comprenderla e poi superarla, dobbiamo passare dal sentire. Per fare questo dobbiamo avere un'energia molto alta, e qui vengono in aiuto le nostre My Energy Bars. Come ci possono aiutare rispetto ad una credenza? Allora, innanzitutto, per lavorare su una credenza possiamo partire da due direzioni diverse. Siamo consapevoli di avere una credenza, quindi abbiamo fatto un lavoro di autoanalisi molto profondo e ci siamo resi conto proprio che in noi è stillato quel modo di vedere il mondo. Non sappiamo come superarlo, ma questo lo vedremo a breve, ma l'abbiamo già identificato. Prendiamo un esempio su tutti. Chi tendenzialmente non riesce a raggiungere il successo inteso come realizzazione personale, e vale sia in campo economico che in campo proprio personale e relazionale, tendenzialmente ha due credenze che sono tra loro opposte ma portano allo stesso risultato. O ha paura del successo, cioè ha paura di quello che potrebbe avvenire nel momento in cui quella situazione si realizza al meglio, oppure di contro ha paura del fallimento. Quindi una persona magari è consapevole che ha una o l'altra, però non sa come superarla, e questo è il prima strada. E quindi partiamo da: conosco la credenza o penso di conoscere la credenza, parto da questo punto come protocollo di trasformazione alchemica su quello che io penso essere la mia credenza. Parte più difficile è: non sono consapevole di avere una credenza. Noi non siamo consapevoli di un sacco di credenze, ragazzi, che abbiamo, cioè facciamo pace con questo. Però mi rendo conto che ci sono situazioni che mi creano uno stato di discomfort. Sono in contatto col mio sentire e mi rendo conto che ci sono situazioni in cui faccio fatica a stare. Ci sono argomenti che faccio fatica ad affrontare. Ci sono persone con cui faccio fatica a relazionarmi. Ecco, dove c'è fatica, tendenzialmente c'è sempre o quasi sempre una credenza sottostante. Perché? Perché quando c'è fatica, tendenzialmente c'è un assorbimento di energia. Quando c'è un assorbimento di energia, vuol dire che quell'energia assorbita da una resistenza, quindi da una credenza sottostante. Considerate che ogni credenza si è creata nell'à e nell'allora. Parliamo adesso di credenze personali, mettiamo da parte quelle generazionali, quelle culturali, perché sennò non ne usciamo più. Parliamo delle credenze personali di questa esistenza. Si è creato in un momento preciso della nostra vita in cui noi abbiamo percepito che dovevamo sopravvivere. Quindi ogni volta che noi abbiamo creato una credenza e una resistenza, l'abbiamo fatto nell'à e nell'allora per salvaguardare noi stessi. E questo è un elemento fondamentale.
Uno, per renderci conto che le resistenze che noi abbiamo al nostro interno ci hanno tutelato nella e nell'allora, e quindi dobbiamo essere grati di quello che siamo oggi, a prescindere, perché se siamo qui oggi è anche grazie a quelle resistenze che si sono create. Perché si sono create delle resistenze? Perché l'impatto emotivo di determinate situazioni era così alto che non eravamo in grado, soprattutto quando eravamo bambini, di fare un'elaborazione logica e cognitiva, e quindi semplicemente abbiamo fermato il sentire. Cosa vuol dire fermare il sentire? Vuol dire bloccare il flusso di energia. Cosa vuol dire bloccare il flusso di energia? Vuol dire creare una resistenza. La resistenza, guardate questo mio pugno, trattiene dentro questo mio pugno, dentro questa resistenza e queste resistenze che sono dentro di noi c'è la nostra energia. Quello che dobbiamo fare, attraverso anche le My Energy Bars, è semplicemente quella di liberarla. Perché? Perché dobbiamo andare a far comprendere alla nostra mente, al nostro cuore, alla nostra pancia, quindi al nostro sistema nervoso, che oggi, nel qui ed ora, quella resistenza non è più necessaria. Perché oggi, nel qui ed ora, io ho gli strumenti per gestire quella determinata situazione emotiva, ma solo se apriamo la porta del sentire. Con la testa e con la parte logico-cognitiva sicuramente riusciamo a fare dei passi in avanti, ma sono dei piccoli passi. Lo scorso weekend ho fatto un seminario esperienziale con la scuola di counseling che sto frequentando, molto potente, ad Abano Terme, quindi era tutto un lavoro all'interno dell'acqua termale, quindi dell'acqua calda, con una persona che ti muoveva in un determinato modo, e di fatto era un'esperienza regressiva di quando eravamo nel ventre materno. E è stata un'esperienza trasformante, perché a un certo punto mi sono resa conto di come quando ero nel ventre materno stavo bene, di come stavamo bene, di come non avevamo tensioni, eravamo in un ambiente protetto, ok? E quindi quell'aspetto ce l'abbiamo dentro, cioè come noi andiamo a risvegliare le resistenze, le esperienze traumatiche che ci stanno bloccando. Nello stesso modo, con consapevolezza, possiamo risvegliare quelle situazioni che ci hanno fatto star bene, e soprattutto oggi dobbiamo prendere consapevolezza che abbiamo il potere di gestire la nostra vita. Oggi al nostro interno abbiamo il nostro bambino di cui ci possiamo prendere cura, ma abbiamo anche una madre e un padre che si possono prendere cura di quel bambino che è dentro di noi. Quindi io dico sempre, noi possiamo essere oggi per noi stessi quella madre o quel padre che magari per loro motivi personali non ci sono stati. E questo è un comando importante che noi diamo al nostro inconscio. Oggi vedremo come farlo con le bars. Io sono in grado di prendermi cura di me. Per lavorare sulle credenze limitanti dobbiamo attivare questa consapevolezza. Io oggi sono in grado di prendermi cura di me. Che non vuol dire io non ho bisogno di nessuno, perché comunque ognuno di noi si definisce nel mondo grazie anche ai riconoscimenti che gli vengono dati. Ma emotivamente io oggi ho gli strumenti per prendermi cura di me. E questo è l'aspetto determinante. Se non passiamo dal sentire, non andiamo da nessuna parte. Possiamo fare tantissima speculazione mentale, possiamo fare dei passi anche importanti, ma comunque poi a un certo punto ci fermiamo, e per alcuni va benissimo, ok? Quindi a volte dei piccoli passi per alcuni possono essere dei passi giganti per altri,
Però per arrivare ad un cambiamento vero dobbiamo bypassare questa testa. Per bypassare questa testa dobbiamo entrare in contatto col sentire, dobbiamo entrare in contatto col nostro corpo. Perché? Perché torno a quello che vi ho detto all'inizio, la realtà che ci circonda è molto diversa da quello che noi pensiamo. Più noi entriamo in contatto col nostro sentire e col nostro corpo, più saremo in grado anche di percepire frequenze diverse che ci circondano. Perché con la parte logico-cognitiva riusciamo a leggere soltanto quello che è stato inserito nella nostra mente. Pensate alla lingua italiana. È chiarissimo, noi siamo cresciuti, non tutti, ad esempio Chantal non è cresciuta in una famiglia italiana, però vale lo stesso per lei che parla, la sua lingua madre è quella spagnola. Noi siamo nati all'interno di una famiglia che parlava una determinata lingua, ad esempio la lingua italiana. Noi siamo cresciuti in un ambiente, in una cultura che parlava quella determinata lingua, e quella determinata lingua è diventato il nostro modo di esprimerci. Ogni lingua ha caratteristiche diverse. Non mi ricordo chi mi aveva raccontato questa cosa, non so se in Ucraina, comunque in uno stato dell'ex Unione Sovietica, che però non era russo, non so che lingua fosse, comunque in quella zona, non avevano nei tempi verbali il futuro. C'era una lingua specifica, adesso non mi ricordo qual è, non chiedetemelo, lo indagherò, in cui non c'era il tempo futuro. Cioè, capite come la lingua plasma il modo in cui noi definiamo il mondo? Come maggiore è anche la nostra possibilità, i nostri vocaboli, migliore è anche la nostra capacità di esprimere il nostro mondo interiore. La stessa cosa, nello stesso modo funzionano i bias cognitivi, la nostra visione del mondo. Noi abbiamo non imparato l'italiano, non solo imparato l'italiano, ma abbiamo comunque un set limitato di analisi di questa realtà. Se ci fermiamo qua, questa è la cosa più figa in assoluto, se ci fermiamo qua, se invece riusciamo ad allineare essere, sentire, creare, allora a quel punto il portale cielo-terra, terra-cielo si apre, riusciamo ad attingere all'energia della terra e a tutta la memoria storica della terra da un punto di vista vibrazionale, riusciamo a attingere all'energia del cielo e a tutte le informazioni potenziali che ci sono. Perché basta unire i puntini. Per farlo, sospendere il giudizio, ascoltarsi e rendersi conto che oggi possiamo prenderci cura di noi. Bene, bando alle ciance, come dico, adesso sperimentiamo. E vorrei fare con voi un doppio protocollo. Un primo protocollo di ascolto, in cui vi chiedo di pensare ad una situazione che sentite limitante, sentite che vi sta creando discomfort, su cui magari avete già anche molto speculato mentalmente, ma percepite che c'è qualcosa ma non siete ancora arrivati al nucleo, che può essere anche una situazione piccola o una situazione grande. Può essere il caspita, ma è possibile che io incontro sempre persone in questo modo, ma è possibile che mi trovo in questa situazione. C'è un qualcosa che sentite che vi dà discomfort. Faremo un primo protocollo di rilassamento, quindi tenendo le mani in questo modo intorno alle bars, e faremo un primo passaggio di ascolto del nostro corpo, delle nostre emozioni, dei nostri pensieri. Ascolto puro, senza cercare di trovare la soluzione, semplicemente ci autorizziamo ad ascoltarci, perché il nostro corpo ci dice tutto. Non dobbiamo andare da qualcuno che ci dà la soluzione è dentro di noi se impariamo ad ascoltarci. Una volta che avete individuato nella fase di ascolto un'emozione, un pensiero, una sensazione,
sia fisica che emotiva, andremo a fare su quello il protocollo di trasformazione alchemica. Se mentre ascoltate il corpo percepite una chiusura allo stomaco, se percepite una frase, se vedete un'immagine che vi sembra totalmente scollegata, va bene, anzi meglio, perché così bypassiamo la cabeza, ok? Quindi è importante identificare che può essere una sensazione fisica, un dolore che si può attivare, o una vibrazione, una frequenza, un'emozione specifica, rabbia, tristezza, gioia, ansia, preoccupazione, disgusto, quello che arriva. Può essere una immagine o una fantasia o un ricordo che vi arriva, quindi può essere visiva. Può essere un pensiero, una parola che sentite nella vostra testa. Tu sei, io sono, ma che cavolo stai facendo? Una di queste cose, ok? Prendete quella che sentite più forte e su quella faremo il protocollo di trasformazione alchemica. Bene. Iniziamo. Quindi come prima cosa mani attorno alle bars. Ricordo sempre le bars non tenetele troppo larghe perché sennò non riuscite a mettere attorno le mani. L'ideale è proprio un 2 mm, ok? Sempre con l'oro dalla parte sinistra e l'argento dalla parte destra. Toccate i polpastrelli. Chiudete i polpastrelli e metteteli intorno alle bars. Consiglio, perché mi ha scritto una persona dicendo ma io non ce la faccio, non partite chiudendole in questo modo perché se no non ci stanno. Partite in questo modo, ok? Come se fossero dei ragnetti che si collegano e poi piano piano le andate ad aprire, che è molto più semplice che partire subito così, perché poi chi magari ha le mani più piccole fa fatica. Bene, mettete le mani intorno alle bars, chiudete gli occhi e fate un respiro profondo. Autorizzatevi a entrare in contatto con il vostro corpo. Fate prima una verifica e assicuratevi di essere in una posizione rilassata. L'ideale è avere i piedi ben piantati sul pavimento. Evitate di stare sulle punte o sui polpacci, sui talloni, nell'interno, nell'esterno. E mantenete la schiena dritta ma allo stesso tempo morbida. Per fare questo spingete le spalle, le scapole verso il basso e la testa verso l'alto. Fate un respiro profondo e immaginate un fascio di colore argento che dal centro della terra sale, entra dal vostro perineo e attiva il primo, il secondo, il terzo centro, fuoriesce dalla fontanella e si espande nel centro della galassia e dal centro della galassia arriva un fascio di colore oro brillante che entra dalla vostra fontanella e attiva il terzo, il secondo, il primo centro. Fuoriesce dal perineo e si espande nel centro della terra. Prendete consapevolezza di essere un portale di collegamento cielo-terra, terra-cielo. E ora concentrandovi sul primo, sul secondo e sul terzo centro, ripetete: io sono.
io sento, io creo. 3, 6, 9. Io sono, io sento, io creo. 3, 6, 9. Io sono, io sento, io creo. 3, 6, 9. Io mi autorizzo ad essere, sentire e creare. Io mi autorizzo a entrare in contatto con il mio corpo, le mie emozioni ed i miei pensieri. Fate un respiro profondo e ora pensate ad una situazione che vi sta creando discomfort, un qualcosa che non vi fa stare bene. Può essere una situazione, può essere una memoria del passato, può essere una persona. Potete immaginare di fronte a voi questa situazione, questa persona. Potete semplicemente pensarla. E ora lasciate andare questo pensiero, questa immagine e iniziate a concentrarvi dapprima sul vostro corpo. Partite dai vostri piedi, dalle vostre caviglie, i polpacci, le ginocchia, le cosce, i glutei. Fate proprio un check. Passate con attenzione in rassegna il vostro corpo, la pancia, la schiena, il petto, le spalle, le braccia, gli avambracci, le mani. Collo, la vostra testa passando per il cuoio capelluto, le orecchie, la fronte, gli occhi, il naso, la bocca, la lingua, i denti. E potete scendere all'interno attraverso la trachea, la faringe. Arrivate ai polmoni, al cuore, al fegato, ai reni, alla milza, all'intestino, ai vostri genitali. Ascoltate il vostro corpo. Cosa vi sta dicendo? C'è una parte che vibra di più, c'è una parte che è più indolenzita.
appuntate questa sensazione e ora iniziamo ad ascoltare le nostre emozioni. Poniamo l'attenzione all'altezza del nostro cuore e contemporaneamente della fontanella posta in fondo alla nostra nuca, nel punto di giunzione tra la testa e il collo, contemporaneamente in questi due punti. Cosa sentite? È una sensazione di pace, di tristezza, di ansia, di paura, di nervosismo, di rabbia. Qualsiasi sensazione sentite è una vostra sensazione, autorizzatevi a sentirla. Lasciatela fluire e ripetete: io mi autorizzo a sentire. Autorizzatevi a percepirla. Non mettetegli un'etichetta. È energia in movimento. Che aggettivo date a questa emozione? Oppure che colore? Ogni emozione si manifesta per proteggerci. Quindi qualsiasi emozione sentite, ringraziatela. Non esistono emozioni belle o emozioni brutte. E appuntatevi questa sensazione. E passiamo ad ascoltare i nostri pensieri. Cosa sta avvenendo nella nostra testa? C'è la pace, c'è silenzio, ci sono parole giudicanti. State magari sfuggendo pensando a tutt'altro, a quello che dovete fare o che non avete ancora fatto. Concedetevi di agganciare la sensazione del corpo, l'emozione ad un pensiero e pronunciate ad alta voce: chi sono? E anche qui autorizzatevi a lasciare arrivare qualsiasi cosa arriva, se è una cosa bella, se è una cosa brutta, è un pensiero, una frequenza. Lasciatela fluire, perché ogni pensiero che blocchiamo è una nuova resistenza che si crea. Che suono ha questo pensiero? È la vostra voce
o è la voce di una terza persona? E anche in questo caso andate ad appuntarvi mentalmente il pensiero che vi è arrivato. E ora, prendendo le My Energy Bars in mano, scegliete tra la sensazione fisica, tra l'emozione o tra il pensiero che vi è arrivato. O potrebbe essere arrivato sia un pensiero di parole o anche un'immagine, una fantasia. Scegliete intuitivamente la cosa che sentite più disturbante. E se pensate, no vabbè, questa no, questo è troppo da gestire, prendete proprio quella. Qualsiasi cosa è emerso può essere da voi gestito, altrimenti non sarebbe emerso, proprio perché il nostro corpo, la nostra mente, sia inferiore che superiore, è progettata per proteggerci e tutelarci. Prendete le My Energy Bars in mano e iniziamo con il protocollo di trasformazione alchemica. Ponete la vostra attenzione all'altezza del primo centro, 2 dita sotto l'ombelico, e ripetete: libero, l'energia cristallizzata in, e andate a inserire la sensazione, l'emozione, il pensiero, l'immagine. E la riporto nel mio centro di potere alchemico. Io sono 3. Ricordatevi sempre di respirare. Affinché l'energia possa fluire attraverso il respiro. Ponete ora la vostra attenzione all'altezza del secondo centro, il centro del sentire, e ripetete: lascio andare ogni attaccamento emotivo a e lascio fluire il mio sentire. Io sento 6. E continuate a rimanere in ascolto del vostro corpo, delle vostre emozioni, dei vostri pensieri. Magari riuscite ad esserlo in modo un pochettino più distaccato. Ponete ora la vostra attenzione
all'altezza della ghiandola pineale, nel centro del creare, e ripetete: creo ordine e coerenza in e mi autorizzo ad essere, sentire e creare. Mi autorizzo ad essere me. Fate 3 respiri profondi. E ripetete: io mi autorizzo a vedere il mondo esterno ed interno con gli occhi della migliore versione di me. Dovessero arrivare degli sbadigli, dei sospiri, delle lacrime, va benissimo, ma è tutta energia che si sta liberando, la vostra energia. Fate un respiro profondo. E ora, quando volete, ognuno con i suoi tempi, aprite gli occhi.